Sono Alessio Benedettelli, presidente e direttore artistico da sempre del Festival Galuppi. È con piacere che presentiamo quest'anno, 2014, questa edizione. Un'edizione decisamente particolare perché è il nostro ventennale. Festeggiamo queste particolarità assieme ai cantori veneziani, un altro gruppo storico di Venezia, che festeggia i 40 anni. Da anni già collaboriamo assieme a queste due realtà, penso con risultati artistici piuttosto importanti. Quindi a Torcello, con un concerto intitolato sulla devozione mariana, proprio la devozione mariana attraverso i secoli. Quindi musiche di Monteverdi, dello Zipoli, sino a Rachmaninov con la liturgia russa, per finire con Giovanni Bonato, che è un compositore scledense contemporaneo, cui le nostre due associazioni hanno chiesto di comporre un qualche cosa per noi. Dopo altri appuntamenti importanti sicuramente ne abbiamo, dobbiamo festeggiare, nel senso festeggiare, ricordare i 100 anni della morte di Papa Sarto, di Pio X, e sarà ai Frari questo in collaborazione col Centro Culturale Laguna. Voglio ringraziare espressamente il Festival Galuppi per questa iniziativa di domenica 21 settembre alla Basilica dei Frari, questo concerto molto originale di cui Alessio ha già parlato, che effettivamente chiude preziosamente il ciclo di commemorazione del primo centenario della morte di Giuseppe Sarto, poi Papa San Pio X, con un evento importante a Venezia. Altra cosa che ci distingue da altre lodevoli sicuramente manifestazioni è il fatto che si chiamano i luoghi di Valdassarre. Cosa vuol dire? Vuol dire che i nostri fruitori, i nostri ascoltatori da sempre sanno che devono peregrinare, quindi noi abbiamo questa soddisfazione di presentare musiche di raro ascolto anche in prima esecuzione mondiale, ecco, anche in posti di rara frequentazione. In questi 20 anni siamo riusciti a farci conoscere e penso anche apprezzare in Europa e anche oltreoceano. Quindi questo è quello che abbiamo lavorato per i veneziani, per la città.